Ciao! Oggi, come leggete dal titolo, un nuovo video recensione con gli swatch sia sulle labbra che sulla mano dei NYX Cosmic Metals Lip Cream, ossia questa novità labbra di NYX uscita abbastanza di recente. Io su Instagram vi avevo già annunciato che avevo acquistato alcune delle colorazioni uscite, stavo già testando questi prodotti. Se mi volete seguire su Instagram trovate il link in descrizione, anche perché lì vi tengo molto più aggiornate sui miei ultimi acquisti, su cosa sto facendo, sui video che sto registrando, quindi se volete seguirmi trovate il link nell'info box. Comunque iniziamo con questa recensione. Ovviamente vi dirò le mie opinioni basandomi su come si sono comportati questi prodotti su di me, come ovviamente tutte le mie recensioni. Comunque, appunto, questo è il packaging di questi prodotti, un classico packaging di tutti i rossetti liquidi a forma cilindrica con la boccetta trasparente, il tappo nero lucido con la cima a effetto diamante. Lo scovolino si presenta come la maggior parte dei rossetti liquidi in spugnetta leggermente obliquo, quindi come packaging è molto simile, se non praticamente identico, cambia solo l'applicatore, a quello dei NYX Liquid Suede Cream Lipstick. Di questo io vi ho già fatto un video recensione con swatch che vi metto nelle schede qui in alto. Comunque, ritornando ai nuovi prodotti, sono disponibili in 12 colorazioni al costo di 8,80 € l'uno, con all'interno 4 ml di prodotto e una scadenza di 18 mesi dall'apertura. Io vi ho fatto gli swatch di tutte le colorazioni disponibili che trovate sia su Instagram ma anche sul post che ho fatto sul blog. Comunque trovate tutti i link nell'info box se appunto volete vedere anche gli altri colori. Io di queste 12 colorazioni ho deciso di acquistarne ben 4 e quindi direi di lasciarvi subito con gli swatch e noi ci vediamo dopo con appunto la mia opinione, cosa ne penso di questi prodotti. From where they came, and they will not be missed. Look up and feel the shifting winds tossing us around again. Hold tight, you're ready to begin, and just levitate. Ok, ora vi mostro invece gli swatch sul braccio di queste 4 colorazioni. Iniziamo da quello che mi è piaciuto. Mi è piaciuto lo scovolino come tipo di applicatore, devo dire che mi sono trovata molto bene, non ho avuto nessun tipo di difficoltà e quindi mi sono trovata bene. Mi sono piaciuti i colori, davvero uno più bello dell'altro, anche se ho notato che il numero 11, quindi questo verde oliva spettacolare perché è meraviglioso, però risulta meno metallizzato rispetto a tutti gli altri, risulta più effetto davvero molto lucido, molto glossato, però appunto l'effetto lucentezza del metallizzato non si nota particolarmente, o almeno non tanto quanto quegli altri tre, specialmente questo qui chiaro si nota parecchio ed è meraviglioso. Quindi come colori, vi ripeto ancora una volta, mi piacciono davvero tutti. Come finish devo dire che mi sono piaciuti, non immaginavo che mi potessero piacere questo effetto comunque metallizzato, frost, glitterato, anche se contengono dei glitter davvero molto fini, molto quasi impercettibili, ma appunto servono solo per dare luminosità, ma non si notano tantissimo sulle labbra, come spero si sia visto nello swatch. Ora passiamo agli aspetti negativi. Tutti i colori tendono un attimino a sbavare, non è appunto una cosa carina, specialmente da vicino si nota tantissimo. Non sono quei prodotti che vanno proprio ovunque in giro per la faccia, che ve li trovate tipo qui, però dopo le 3 orette si nota che il contorno labbra non è più definito, il prodotto è leggermente sbavato. Io in questo caso risolvo con una matita o dello stesso colore dei rossetti, oppure ancora meglio con una matita trasparente, di quelle di Nabla ad esempio, Make Up For Ever, di quel genere. Quindi io
Appunto, questo è un aspetto che non mi piace, però ho trovato il modo da risolvere, ho trovato come ovviare questo problema, mentre gli aspetti che non ho risolto diciamo che si possono dividere in due gruppi che chiameremo gruppo 1, che è formato dal numero 10 e dal numero 8, e il gruppo 2 che è formato dal 7 e dall'11. Dico che si possono dividere in questi due gruppi perché appunto in base ai colori ho notato una diversa resa sulle mie labbra. Prima cosa che non mi è piaciuta è l'applicazione, la stesura di questi prodotti. È vero che prima vi ho detto che l'applicatore mi è piaciuto ed è vero che comunque come tipo di applicatore mi piace, mi trovo bene, però ho notato che il gruppo 2, quindi il 7 e l'11, risulta con una stesura, con un rilascio colore meno omogeneo rispetto agli altri due, specialmente rispetto a questo che tra tutti è quello più omogeneo, con una resa favolosa sulle labbra, con un rilascio colore favoloso. Questi appunto risultano meno omogenei, bisogna stratificarli di più, bisogna spenderci più tempo per ottenere un bel risultato intenso su tutte le labbra. Quindi appunto tra i due, per quanto riguarda l'applicazione, preferisco il gruppo 1. Poi un'altra cosa che non mi è piaciuta è la texture. Appunto, come vi ho detto prima, si tratta di un effetto lucido, di un effetto glossato, sì metallizzato, però alla fine è un finish, un effetto come un gloss, e devo dire che mi piace di più la texture del gruppo 1 rispetto al gruppo 2, perché quella del gruppo 1 sia una texture comunque che senti, sono dei prodotti che sentite sulle labbra, comunque sono lucidi, un po' appiccicaticci, ma appunto il gruppo 1 comunque sono uno di quei gloss confortevoli che comunque non mi dà parecchio fastidio, benché io ami l'effetto super opaco sulle labbra, lo sapete, però appunto è una texture che non mi dà particolarmente fastidio, a differenza di quella del gruppo 2, che è una texture molto appunto lucida, molto glossata e in più anche parecchio pastosa. Lo sentite parecchio come prodotto, sentite appunto parecchio l'effetto glossato. Non so se appunto è dovuto al fatto che, non essendo omogenei fin dalla prima, bisogna stratificarlo come prodotto, e quindi con l'accumulo di così tanto prodotto risulta davvero molto pesante sulle labbra. Io diciamo che per ovviare, per ridurre un attimino questa sensazione, faccio questo gesto, che così tolgo un attimino l'eccesso di prodotto e non lo faccio andare sui denti. Un attimino si risolve, però appunto tra i due sicuramente preferisco la texture del gruppo 1. Poi per quanto riguarda la durata, ovviamente questo non è un aspetto negativo, perché ero già preparata, essendo comunque lucidi, essendo comunque con una texture abbastanza glossata, sapevo già che non avrebbero avuto una resa come un rossetto classico. In effetti come durata in media mi fanno dalle 2 alle 5 ore, restando praticamente perfetti. Quelli del gruppo 1 restano appunto perfetti fino alle 5 ore, quelli invece del gruppo 2 dopo già 2 ore e mezza, 3 ore iniziano un attimino a affievolirsi come colore. Tra tutti quello che mi dura di più è sicuramente il numero 8, quindi il colore più chiaro è quello che tra tutti ha una durata maggiore su di me. Gli altri diciamo che se bevo, se mangio, se faccio una piccola merenda, se addirittura faccio un pranzo o una cena, in linea generale tendono ad andarsene via completamente, mentre questo, se bevo qualcosa, se faccio una piccola merenda, in quel caso è come se l'effetto lucido scomparisse e lasciasse appunto l'effetto metallizzato. Quindi comunque una resa a differenza degli altri, una durata a differenza degli altri ottima. Se invece anche in questo caso mangio un piatto di pasta, comunque faccio pranzo e cena, allora anche questa colorazione se ne va via completamente. Quindi queste appunto sono le mie opinioni per questi prodotti. In linea generale sono prodotti che comunque, questo qui, quindi la colorazione più chiara, il numero 8, è quella che più mi è piaciuta di più e che vi consiglio perché non ho trovato praticamente nessuna pecca, se non appunto che sborda un attimino, però per il resto è fantastico. Poi direi, se dovrei fare una classifica, direi questo qui, quindi il 10, poi il 7 e l'ultimo è l'11, che è quello assolutamente che si comporta peggio sulle mie labbra, assolutamente. Sono dei prodotti che, vi ripeto, a me per quanto riguarda finish e colore mi sono piaciuti tantissimo, questo è il mio preferito in assoluto.
però sono quei prodotti che non promuovo al 100% perché appunto ci sono delle pecche che non mi hanno lasciato un po' così, diciamo, quindi non lo so, dipende un po' da voi. Queste appunto sono le mie opinioni, quello che penso, come mi sono trovata io con questi prodotti. Io spero che questo video vi sia piaciuto, che vi sia stato utile, magari non lo so, fatemelo sapere nei commenti. E niente, noi ci vediamo in un prossimo video. Ciao!